Buongiorno Giappone, io sono Gianluca di Vira G e sono il produttore di quest'olio d'oliva siciliano. Il nostro paese si trova qua, nella parte sud orientale della Sicilia, in provincia di Ragusa. Il paese si chiama Chiaramonte-Gulfi. Chiaramonte-Gulfi è un olio prodotto da Tondeblea 100%, è monocultivar. La Tondeblea è una cultivar che quando è lavorata molto bene in anticipo di maturazione come questa, regala un olio che ha una caratteristica molto particolare, due caratteristiche. Una nel profumo che ha una nota di pomodoro verde, una foglia verde di pomodoro, di carciofo, erba tagliata e aromi, sentori di timo e origano. Quindi un naso molto buono, molto mediterraneo, proprio estremamente di cucina mediterranea. E al gusto è un olio che è molto equilibrato tra il dolce, l'amaro e il piccante. Molto bene in equilibrio, complessivamente il gusto è rotondo, bilanciato, molto elegante, ha una sua bella persistenza. E alla fine la bocca rimane asciutta, pulita, non rimane grassa, quasi dolce, come se avessi mangiato qualcosa di dolce, proprio piacevole. Allora, noi facciamo una potatura molto particolare che consente alla pianta di essere molto arieggiata e ci troviamo in una zona collinare sui 3-400 metri di altezza. e quindi c'è un'escursione giorno-notte di temperatura, interessante, molto importante, l'aria asciutta e poi anticipiamo molto il raccolto. Così la mosca non ha ancora il tempo di arrivare e noi abbiamo già finito di fare il raccolto e la produzione. E questo consente di mantenere un olio molto fragrante, molto profumato, molto fruttato e perfettamente integro senza l'attacco della mosca. Sittilia è un'attacco di ha e' di una sensazione di aver l'attacco di sottotitoli. E' un'attacco di sottotitoli che non ha già visto, e un'attacco di osservato a circa 400 metri di attrazione. La temperatura è veramente differente, perché? Il nostro corso di osservato a circa 41 metri di attrazione. di cui le profonde si sono freddo, e il giro in maniera che si riconosce, e in questo senso, c'è un'esplice molto bene. Polifemo è un nome di fantasia che richiama la mitologia della Sicilia. Sicilia è una isola mitologica in mezzo al Mediterraneo. e si dice che in questi racconti mitologici di Omero viveva un gigante su quest'isola che aveva un occhio solo che si chiamava Polifemo e anche il nostro olio è un gigante degli oli e ha solamente un occhio perché ha solo un'oliva e quindi abbiamo chiamato Polifemo con i nomi di fantasia questo è quasi un occhio e anche un'oliva perché è la forma stilizzata di un'oliva o di un occhio e si trova qua dove c'è il puntino nero, qua in mezzo alla Sicilia, al fianco alla Sicilia, la parte sud-unitale che vedete è toccata ed è spazzata dai venti e dal mare, dalle onde sono contento che qui dentro c'è un pezzo di Sicilia che arriverà in Giappone con tanti profumi e una bella bocca rotonda e pulita e molto piacevole quindi ciao Giappone